Ciao a tutti e ben ritrovati nel mio canale con un nuovo tutorial, è il primo del 2024. Per quanto riguarda il filato, sto usando il filato Towel della Ispe. Sono dei gomitoli da 150 grammi e il filo è lungo 270 metri. È un filato molto morbido ed è composto da 10% di lana e 90% microfibra. Il colore che sto usando è il 440, il marrone. Si può lavorare con i ferri che vanno dal 6,5 al 7 con l'uncinetto numero 7. Infatti io andrò a lavorare con l'uncinetto numero 7. E adesso possiamo iniziare con il progetto. Prima di iniziare vi spiego cosa dobbiamo fare. Per quanto riguarda la giacca, dobbiamo avere un numero di catenelle pari. Nel mio caso ho avviato 50 catenelle che corrispondono a 50 centimetri. Sto lavorando una taglia M comoda. Di solito io ho una taglia della semicirconferenza intorno ai 48 centimetri. Per quanto riguarda la lavorazione, iniziamo dal dietro e lavoriamo un pannello. Arrivati alla nostra lunghezza della spalla, nel mio caso 47 centimetri, non ho tagliato il filo, ma ho continuato la lunghezza dei quarti anteriori, dividendo 10 centimetri da una parte e dall'altra, quindi viene aperta e poi viene ripiegata. Per quanto riguarda le cuciture, una volta che ripieghiamo, abbiamo la cucitura sui fianchi. Il quarto anteriore deve essere della stessa lunghezza del dietro, quindi quando andiamo a ripiegare i quarti devono essere di 47 centimetri. La larghezza dei quarti è di 19 centimetri, perché ho lasciato 10 centimetri sullo scollo. Per quanto riguarda il numero di catenelle che ci servono, numero pari. Quindi voi prendete la vostra semicirconferenza e avviate le catenelle pari alla vostra semicirconferenza. Se cambiate filate uncinetto, avviate le vostre catenelle, mettete sul piano e misurate quanti centimetri sono. Nel mio caso 50 catenelle corrispondono a 50 centimetri. E adesso andiamo a lavorare il nostro progetto. Per il punto che andremo a lavorare abbiamo bisogno di un numero pari di maglie. Nel mio caso ho avviato 50 catenelle che corrispondono a 50 centimetri. Quindi avvio le catenelle fino ad arrivare alla mia semicirconferenza. Partiamo dal dietro. Avviate le vostre catenelle, aggiungete una catenella per poter voltare. Dobbiamo lavorare una sequenza di mezze maglie alte e maglie basse. Quindi prendo il filo sull'uncinetto, vado sulla catenella a fianco e lavoro una mezza maglia alta. A fianco una maglia bassa. A fianco mezza maglia alta, quindi alterniamo la lavorazione in questo modo. Il punto si sviluppa su 2 giri, quindi alterno maglia bassa e a fianco prendo il filo, nella catenella a fianco mezza maglia alta, quindi prendo il filo e chiudo tutte e tre le asole. A fianco maglia bassa e a fianco vado a lavorare una mezza maglia alta. Lavorata tutta la riga, vado a concludere con una maglia bassa. Quindi ho iniziato con una mezza maglia alta e chiudo il giro con una maglia bassa. Volto il lavoro e il
dobbiamo lavorare il secondo giro, dove sulla maglia bassa, che è la maglia più corta, lavoriamo una mezza maglia alta. Invece sulla mezza maglia alta una maglia bassa. Andiamo ad alternare in questo modo. Quindi ho chiuso con una maglia bassa, mi alzo con una catenella e nella maglia bassa lavoro una mezza maglia alta. A fianco ho lavorato una mezza maglia alta e su di essa lavoro una maglia bassa. A fianco mezza maglia alta. Qui ho la mezza maglia alta, ce ne accorgiamo perché forma come un piccolo nodino, quindi sulla maglia mezza maglia alta vado a lavorare una maglia bassa. A fianco, come vedete, la maglia bassa si presenta con un'asola più larga e lavoriamo una mezza maglia alta. E alterniamo maglie basse sulla mezza maglia alta e mezza maglia alta sulla maglia bassa. Vado a concludere il giro con una maglia bassa perché sotto ho una mezza maglia alta e ho terminato questo giro. Giro e lavoro e vado a ripetere questa lavorazione. Come vedete il punto è molto particolare e anche molto chiuso. Mi alzo con una catenella, qui ho una maglia bassa e vado a lavorare una mezza maglia alta. A fianco maglia bassa. A fianco, come vedete, si vede l'asola che è più larga e vado a lavorare una mezza maglia alta perché significa che sotto ho una maglia bassa. A fianco maglia bassa. Qui lavoro una mezza maglia alta perché ho una maglia bassa sotto, a fianco maglia bassa e a fianco mezza maglia alta. Devo proseguire questa lavorazione nel mio caso per 47 centimetri. Se voi volete la giacca più lunga, andate avanti fino alla vostra lunghezza. Andate avanti e vi faccio vedere l'ultimo giro, come iniziare e proseguire. Vado a chiudere il giro con una maglia bassa, volto il lavoro e riprendo la sequenza come stiamo facendo. Quindi sulla maglia bassa mi alzo con una catenella e lavoro una mezza maglia alta. A fianco una maglia bassa. A fianco ho una maglia bassa e lavoro su di essa una mezza maglia alta. Maglia bassa a fianco, mezza maglia alta, qui ho la mezza maglia alta sotto, lavoro una maglia bassa. A fianco una maglia bassa e lavoro una mezza maglia alta sopra. E proseguo questo per 47 centimetri. Andando avanti con la lavorazione del punto, mi sono alzata per 47 centimetri. Questo è il pannello del dietro. Una volta che sono arrivata alle mie lunghezze, volendo voi potete andare avanti con la lavorazione fino ai centimetri che voi volete. Io sono arrivata a 47 centimetri, ho trovato la metà e mi sono spostata di 5 centimetri da un lato e 5 dall'altro, avendo una apertura dello scollo di 10 centimetri. E ho continuato un pannello del quarto anteriore. L'ho fatto così vi faccio vedere come poi dobbiamo piegare e il quarto anteriore deve essere uguale al pannello del dietro. Per quanto riguarda lo scalfo, mi abbasso di 18 centimetri e poi lavorerò in tondo la manica. Una volta che avete stabilito quanto volete la profondità dello scollo, nel lavorare il quarto anteriore, io ho iniziato da questo punto e vado a continuare sempre da questa direzione, perché il giro deve iniziare da un verso e finire dall'altro verso. Anche se non abbiamo un dritto e un rovescio, però cerchiamo di far venire il punto sempre dallo stesso verso. Adesso andiamo a riprendere l'altro quarto anteriore.
I centimetri che ci mancano poi li andremo a recuperare con il bordo di rifinitura del collo e anche poi mi allungo facendo il sotto, il bordo del sotto. Vado a continuare dall'altra parte del quarto anteriore, quindi continuo il verso che ho fatto questo quarto anteriore. Entro con l'uncinetto dove ho messo il segno, tolgo il segno e vedo sotto le maglie che ho a disposizione. Quindi sotto mi ritrovo con una mezza maglia alta. Vuol dire che qui vado a lavorare una maglia bassa. Quindi mi alzo con una catenella, rientro nello stesso punto e lavoro una maglia bassa. Continuo la lavorazione del punto. Qui ho una maglia bassa, me ne accorgo perché ha l'asola più larga e lavoro una mezza maglia alta. A fianco maglia bassa, a fianco mezza maglia alta e proseguo questo fino a terminare il giro. Poi giro il lavoro e continuo alternando maglia bassa e mezza maglia alta per una lunghezza di 47 centimetri nel mio caso. Terminato il giro, giro il lavoro e continuo sempre in questo modo. Qui ho una maglia bassa e lavoro una mezza maglia alta, quindi mi alzo con una catenella e lavoro una mezza maglia alta. A fianco maglia bassa e mi fermo dove ho iniziato il lavoro. Proseguo questo. Una volta che abbiamo terminato tutti e due i quarti anteriori, dobbiamo cucire la cucitura del fianco dalla parte del rovescio. Io ho segnato già l'apertura per quanto riguarda lo scalfo, che è di 18 centimetri e 18 centimetri da un lato, quindi sono 36 centimetri. Se avete una taglia L o volete lo scalfo più profondo, potete scendere fino a 20 centimetri. Quindi una volta che vado a piegare, vado a fare una cucitura dal rovescio. Ricordatevi che i quarti devono essere anteriori, devono essere uguali al quarto posteriore. Ora vado a cucire da dove ho messo il segno fino al fondo della cucitura e lascio aperto l'apertura della manica. Quindi vado a cucire con ago e filo. Entro dove ho messo il segno, vado a bloccare bene il filo e vado a togliere i marcapunti e continuo la cucitura. Blocco anche il filo in eccesso. Come vedete abbiamo solo una cucitura sul fianco. Per quanto riguarda le maniche, andremo a riprendere in tondo, perché così abbiamo solo una piccola cucitura sul fianco e siccome il filato è bello spesso, la cucitura non viene spessa e quindi non dà fastidio. Andate avanti e ci vediamo quando dobbiamo riprendere le maniche. Fatte le cuciture, questo è il risultato. Una volta che abbiamo cucito dal rovescio, giriamo il tutto dal diritto per riprendere le maniche e andiamo a lavorare il punto come abbiamo fatto anche sulla giacca. Quindi andiamo a individuare il punto basso. Io sono entrata proprio dove ho il punto basso. Si capisce perché, come vedete, è quello più basso e poi abbiamo la mezza maglia alta. E dove ho il punto basso vado a lavorare una catenella, rientro nello stesso punto e lavoro una mezza maglia alta.
Me la vado a segnare così non perdo il giro. Qui ho la mezza maglia alta, come vedete più alta, e qui lavoro maglia bassa. Vado a fianco, mezza maglia alta, al fianco vado a lavorare un punto basso, a fianco mezza maglia alta e continuo così per tutto il giro. Le maglie che avete qui le contate, che poi le dobbiamo riportare dall'altra parte dello scalfo. Continuate la sequenza e poi vi faccio vedere come ripartire. Vado a terminare il giro con una maglia bassa, che qui abbiamo iniziato con una mezza maglia alta. Ho tolto il segno e vado a chiudere con una maglia bassissima. Da questo punto in poi andremo a lavorare la manica, un giro dal rovescio e un giro dal diritto. Quindi adesso abbiamo lavorato dal diritto, il giro successivo lo lavoreremo dal rovescio. Questo perché? Per dare lo stesso verso della giacca e lo stesso verso del punto alla manica. La giacca abbiamo lavorato un giro dal diritto e un giro dal rovescio e faremo anche sulla manica in questo modo, per avere lo stesso verso dalla giacca, sia sulla giacca che sulla manica. Quindi vado a girare il lavoro e ho chiuso sulla mezza maglia alta con una maglia bassissima. Quindi significa che qui vado a lavorare una catenella e una maglia bassa e me lo vado a segnare. Quindi dove abbiamo la mezza maglia alta lavoriamo la maglia bassa e dove abbiamo la maglia bassa una mezza maglia alta. Il punto non è cambiato, sempre questa la sequenza. Qui maglia bassa, qui mezza maglia alta. E dobbiamo proseguire in questo modo un giro dal diritto e un giro dal rovescio fino ad arrivare alla nostra lunghezza. Andate avanti, vi faccio vedere come ripartire. Terminato questo giro dal rovescio, tolgo il segno e chiudo con una maglia bassissima. Mi alzo con una catenella, volto il lavoro dal diritto e vado a continuare in questo modo. Quindi mi ritrovo una maglia bassa sotto e vado a lavorare una mezza maglia alta. Mi vado a segnare sempre la maglia e a fianco una maglia bassa. Dobbiamo proseguire in questo modo con questa lavorazione molto semplice fino ad arrivare alle nostre lunghezze. L'unica cosa è che le maniche, il numero di maglie che avete fatto su questa manica, dovete riprodurla sull'altro scalfo della manica. Andate avanti e ci vediamo al termine delle maniche. Ho lavorato le maniche e per quanto riguarda le maniche sono andata avanti sempre dritto, non ho fatto diminuzioni. La manica è lunga 30 centimetri sia da un lato e dall'altro. Questo perché non volevo una manica molto lunga per non appesantire molto il cardigan. Eh, Anche se il filato è bello doppio e ho lavorato un punto molto compatto, alla fine non risulta pesante, è bello caldo ma non risulta pesante. Se voi volete continuare avanti con la lunghezza della manica potete farla tranquillamente. Io ho preferito farla una manica non molto lunga, così quando vado a mettere le maglie sotto a questo cardigan mi piace l'effetto della maglia che esce fuori dalla manica. Quindi ho fatto questa manica e anche dall'altra parte. Adesso vado a riprendere tutto il bordo dei quarti anteriori, il dietro, scendo dall'altra parte e anche il pannello del dietro. Questo lo vado a fare con maglie alte e nel lavorare il nostro bordo
andremo a lavorare i giri che voi volete. Se voi volete fare 7 giri, 8 giri, potete farlo tranquillamente, sia da un lato o dall'altro, ma se volete la parte del davanti un po' più aperta, lavorate meno giri. E andremo a fare degli aumenti agli angoli dove abbiamo i quarti anteriori, poi andiamo a lavorare normalmente e per quanto riguarda qui sul collo andiamo a fare delle diminuzioni per far girare bene il collo, perché se qui andiamo a fare degli aumenti o lavoriamo normalmente fa un piccolo difetto, quindi si arriccia un poco. Con l'uncinetto del 7 e lo stesso filato vado a riprendere tutte le maglie intorno al perimetro del cardigan. Vado a entrare con l'uncinetto in un punto della parte del dietro, quindi del pannello del dietro, vicino all'angolo tra il dietro e il quarto anteriore. E vado a lavorare la prima maglia in questo modo. Mi alzo con una catenella, lavoro una maglia bassa, rientro dove abbiamo la solina della maglia bassa, prendo il filo e chiudo un'asola e chiudo un'altra asola. Ho iniziato a lavorare in questo modo per non far vedere la maglia alta, le 3 catenelle della maglia alta del giro d'inizio. Vado a fianco e lavoro una maglia alta. Vado a fianco, maglia alta, maglia alta, vado a lavorare l'ultima maglia alta del dietro e qui ho l'angolo. A questo punto all'interno dell'angolo lavoro 3 maglie alte, tutte nello stesso punto. Questa è la seconda e questa è la terza maglia alta. Nel giro successivo, sulla maglia centrale, lavoreremo 3 maglie alte continuando l'aumento. Ora vado a lavorare maglie alte fino ad arrivare dove abbiamo il collo. Sono arrivata sul collo dove abbiamo l'angolo che gira il dietro con il quarto anteriore e notate che quando aprite bene vedete questa parte che gira, quindi noi dobbiamo seguire come va il verso. E a questo punto entro nella maglia sottostante, lavoro una maglia alta chiusa a metà. Vado a fianco, maglia alta chiusa a metà e a fianco maglia alta chiusa a metà e chiudo tutte insieme. Come vedete poi qua è il verso che gira e non fa venire il collo molto largo. Vado a lavorare maglie alte su ogni maglia sottostante. Qui siccome abbiamo lavorato le maglie, si vedono benissimo le maglie che dobbiamo prendere. E questa è la parte del dietro che gira. Vado a fare da questo lato e anche dall'altro lato. Quindi mi ritrovo di nuovo sulla parte del dietro che si congiunge con il davanti e come vedete gira in questo modo. Quindi vado a fianco, lavoro una maglia alta chiusa a metà, a fianco maglia alta chiusa a metà e a fianco maglia alta chiusa a metà e chiudo tutte insieme. Vado a scendere e dove ho l'angolo del davanti vado a fare 3 aumenti. Le maglie alte che lavorate da un lato devono corrispondere anche sull'altro lato. Proseguite, andate fino tutto il quarto anteriore fino a sotto e andate a chiudere dove abbiamo iniziato. Proseguite, poi faccio vedere come ricominciare. Ho terminato anche la parte di sotto e mi ritrovo al punto d'inizio. Quindi questo è la maglia alta del primo giro e vado a chiudere con una maglia bassissima. Vado a ripetere la stessa lavorazione. Come vedete qui la chiusura non si nota molto perché non abbiamo iniziato con 3 catenelle.
Potete usare anche questo metodo quando andate a lavorare il giro d'inizio per quanto riguarda le maniche o anche al top down, perché poi certe volte si vede la riga del inizio giro e fine giro ed è antiestetico. Quindi io vado a lavorare una catenella, una maglia bassa all'interno della maglia alta sottostante, chiudo, entro nella solina che si è formata, prendo il filo e vado a lavorare, chiudendo un'asola e un'asola. E questa è la prima maglia alta del primo giro. Continuo la lavorazione di maglie alte. Sulla maglia centrale vado a fare l'aumento di 3 maglie alte, quindi qui abbiamo le 3 maglie alte, lavoro una maglia alta, questa è la maglia centrale e lavoro di nuovo 3 maglie alte nella stessa maglia di base. In fianco una maglia alta. Adesso proseguo fino ad arrivare sul collo e come vedete questo è l'angolo che stiamo formando. Sul collo andiamo a continuare con le diminuzioni. Quindi andiamo a lavorare e continuiamo a diminuire. Sono arrivata qui dove ho il collo e come vedete ho le 3 maglie che ho lavorato insieme, ho le 3 diminuzioni. Ce ne accorgiamo perché è un gruppetto di 3 maglie alte chiuse insieme. Quindi vado una maglia prima e vado a lavorare una maglia alta chiusa a metà. Vado sul gruppetto di 3 maglie alte chiuse insieme, lavoro una maglia alta chiusa a metà e a fianco una maglia alta chiusa a metà e continuo chiudendo tutte e 3 le asole, chiuso anche qui. Questo è l'effetto che poi avremo. Vado a lavorare maglie alte su ogni maglia alta sottostante e vado a fare la stessa cosa anche dall'altra parte. Sotto invece faremo 3 aumenti e dobbiamo proseguire il lato, il dietro, l'altro lato e anche l'altro quarto anteriore. Quindi vi faccio rivedere come fare la diminuzione e poi continuate per i centimetri che voi volete come bordura. Nel mio caso non ho messo bottoni, ma volendo potete mettere una spilla, qui ho la diminuzione, una spilla o se volete potete fare le asole. Chiudo con una maglia, vado sulle 3 maglie alte chiuse insieme, chiudo con una maglia alta e vado a fianco e chiudo con una maglia alta. Per fare le asole è molto semplice, vi posizionate i bottoni, vedete quanto è largo e quindi lavorate una maglia alta, vedete il bottone quante catenelle necessita, fate le catenelle e poi chiudete con una maglia alta. E nel giro successivo poi lavorate anche sulle catenelle che avete lasciato per l'apertura del bottone. Vado a continuare questa lavorazione, poi vi scrivo nel video quanti giri ho fatto in tutto. Per questo progetto ho usato 3 gomitoli, questo è il terzo e me ne è avanzato parecchio, 3 gomitoli da 150 grammi. Questo perché io non ho fatto le maniche lunghe, però se voi volete le maniche lunghe e più lunga la giacca e più larga, vi consiglio di prendere almeno 2 gomitoli in più. Il risultato finale l'avete visto nell'anteprima iniziale. Ci vediamo a presto, iscrivetevi al canale e grazie per la visione. Ciao e alla prossima!